Musica Ci vediamo, mercoledì 15 settembre 2021 alle ore 21 su Twitch per la live reaction di Liverpool Milan Ti aspetto Oh si che bello Smadonnine Smadonnine oggi ragazzi Una nuova maglietta Ma smadonnine Smadonniamo Manca più o meno 20 minuti all'inizio della partita Mi trovo nel mio nuovo studio Ragazzi sono preoccupato perché Lazio è una delle squadre che gioca meglio a calcio Vabbè con Sarri non è una novità Una novità C'è Romagnoli titolare accanto a Tomori Ragazzi io ho due fanta calci In entrambi ho immobile Giroud neanche convocato Cioè si sta in panchina ma è vestito in borghese Sono più vestito da calcio io che lui Ibra che fa da allenatore Cioè gli sta passando il pallone per fargli tirare in porta Bellissimo No le notifiche no Le notifiche no Le notifiche no Sentito abbiamo segnato dentro l'area Fuori l'area Su punizione e su rigore Siamo l'unica squadra in Serie A Ad aver già raggiunto questo obiettivo Abbiamo fatto più gol della Juve Abbiamo più punti della Juve Abbiamo subito meno gol della Juve Cioè mi scende la squadra in campo e mi fa la pubblicità Mamma te la troncane il culo C'è Cristian Zapata in tribuna Ibra incazzato nero anche in panchina Dai andiamo Leao Fallo Fallo Lei in appara centrale Vabbè almeno abbiamo tirato un porta raga Ma qua è fallo di Lucas Leiva Ah Ah Eh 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 Dai L'ho visto io da qua Lorenzi Rebic No ma Che palla gli ha dato Che palla di ritorno di merda Vabbè Rebic non è una punta Grande Grande Tonali Tunnel Che palla di Tonali Criticatelo ancora eh Criticatelo ancora Tonali Capocciata tra Romagnoli E Immobili Ibra con la treccia è veramente inguardabile Tonali attenzione Rebic Dai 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 Rebic sul fondo Bella Calabria Acerpi Ragazzi è che si sta attaccato a Milinkovic Savic sta In una maniera Assurda Leao che tacco Di merda Comunque direzione dell'arbitro Appostissimo Bello Leao Ma che tiro di merda Rebic fallo Di Marusic E qua lo ammonisci Qua lo ammonisci Marusic Bravo Kiffi Bravo Kiffi Ammoniscilo Ammoniscilo Marusic Bravo Leao Non tirare Se la fa togliere Niente Dazon non va più Non va più Non va più Dazon Mamma mia Che app di merda Che app di merda Dazon Non va un cazzo Dazon di merda Madonna Pedro è veramente una testa di cazzo Cioè va a dare noi a tutti Fa falli di qui e di là Cross in tribuna Ragazzi Leao Bello Leao Hai fatto un buon dribbling Non fare stronzate Bravo dalla Florenzi Bella Leao Leao Per, sì, Rebic Che gli dà l'assist Gliela mette lì, l'appoggia Perché l'appoggia, Leao Ammazziamola quest'aquila, dai Dai Va a tornare dall'angolo, primo corne della partita Arriva il 47esimo Che sì, la palla è lì, che sì, che sì Calcio di rigore, no Ha fatto un culo, ha fatto così Io non lo so, raga Io c'ho dei dubbi, io c'ho dei dubbi No, raga, rigore netto, rigore netto Calcio nello stinco, di immobile A che sì, questo è rigore È giallo No, var, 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 dai, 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 cazzo Calcio di rigore, cazzo Calcio di rigore, cazzo Ma si è visto subito, lo fischia subito Sto qui, eh Salutate la rigorista attorno agli 11 metri Con un rigore netto Dai, dai, franchino Dai, franchino Siamo mai al 51esimo? Mmm Sì, no! No, no, no No, no Versa su rigore E poi non trova il tap in No, raga Vabbè, si va a riposare un a zero Ci si vede dopo Ah, beh, i signori Secondo tempo Potevamo essere due a zero Che sia sbagliato rigore Primo tempo fantastico Per ora posso dirvi La senza di Donnarumma Non si sente Però, dico, però Bella questa palla De Milinkovic e Savic Proprio per i cartelloni Della team Ibra è pronto Con la sua trecina Che è inguardabile Di qui in poi La stream si è bloccata Aperta parentesi Bestemmia Chiusa parentesi Quindi vi proporrò Solo l'audio Del gol di Dio Zlatan Prima o poi Il gol si piglia Va fatto Va fatto Rebic Rebic Ceva Rebic Sinistro Zlatan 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 Su assisti Rebic Cosa stavo dicendo Va fatto Va fatto E lo facciamo Zlatan Che tripling Gli serve la palla A porta vuota Zlatan A porta vuota L'appoggia Zlatan L'uomo eterno L'uomo eterno Eterno Zlatan